12 isole. Le Baleari, le Canarie. Quanti di voi hanno mai avuto il desiderio di visitarle tutte? Chi di voi può affrontare tale prova? Io vi ho portato con me per visitare questi posti meravigliosi. Isole così belle che una volta assaporate non ne potrete fare più a meno. Venite con me in questa nuova e splendida avventura. Ragazzoli miei, è arrivato il momento di farsi i conti in tasca. Stiamo messi male perché abbiamo finalmente completato le 12 isole spagnole che rientravano nel nostro percorso, tra le quali le 4 Baleari e le 8 Canarie. È stata un'impresa assurda, abbiamo visto di tutto e di più lungo il cammino. Per chi mi ha seguito lo ha fatto insieme a me e davvero sono felicissimo che finalmente siano finite. Però adesso la domanda è: quanto ho speso per visitare tutte e 12 le isole? Quanto ho speso per percorrere i loro perimetri? Prima di iniziare, mini riassuntino. Che cosa sto facendo? Dopo aver completato tutto il perimetro italiano, sono arrivato qui in Spagna completamente a piedi come riscaldamento e ho iniziato a percorrere tutto il perimetro spagnolo per poi andare in Portogallo, dove percorreremo anche quest'altro perimetro. Quindi se abbiamo percorso le isole spagnole, ci tocca farlo anche in Portogallo. Prima di iniziare però a dirvi un attimino quanto abbiamo speso, perché non vi dirò solo questo, ma voglio parlarvi anche un po' delle isole e di quale è la mia preferita, sia per quanto riguarda quelle Baleari, per quanto riguarda anche quelle Canarie. Ragazzoli miei, se non siete iscritti, iscrivetevi al canale, perché è importantissimo, in questo modo mi sostenete, e attivate la campanellina. Ok, iniziamo. Inizia così la mia avventura. Lascio Valencia, prendo l'aereo, direzione Minorca, prima isola delle Baleari, una delle più piccole, un'isola speciale, che ci porterà sul Cammin dei Cavalli, percorrendo tutto il suo perimetro e completando l'isola in pochissimi giorni. Lascio Minorca e direzione questa volta Maiorca, nomi molto simili ma isole completamente diverse. Maiorca si presenta come l'isola più grande delle Baleari, anche la più difficile, per via dei tanti percorsi ardui come strapiombi, sentieri di montagna, ma soprattutto tante viste spettacolari. Finite le 2 isole principali, ecco che riparto in direzione Formentera, la più piccola delle Baleari, che si presenta con una vista mozzafiato su delle spiagge davvero molto particolari. Davvero piccola ma caratteristica. Terminata anche la piccola Formentera, direzione sull'ultima isola delle Baleari, nonché Ibiza, un'isola abbastanza particolare. Forse non ho raggiunto quest'isola nella stagione più giusta, però è stato un piacevole cammino sul suo perimetro. Sinceramente mi aspettavo qualcosa in più. Prime 4 isole spagnole completate, raga. Percorso il tutto in 2 mesi e mezzo, ci ho messo un botto, ho festeggiato il mio compleanno a Maiorca. Ho conosciuto un sacco di italiani e diciamo mi hanno lasciato un impatto molto positivo, soprattutto perché tutte le isole sono abbastanza verdi e hanno dei contrasti con il mare, con le spiagge impressionanti. Finito queste 4 isole, direzione di nuovo Valencia, dove abbiamo preso il cammino, raggiungendo Alicante, dove poi abbiamo iniziato le nostre Canarie. Andiamo. Pronti? Partenza, via! Prima isola delle Canarie raggiunta, nonché la nostra bella Tenerife, un'isola che mi ha dato anche la possibilità per la prima volta di vedere l'oceano. È stato un percorso abbastanza particolare, molto diverso rispetto alle Baleari. L'atmosfera è cambiata totalmente, come anche i colori e i contrasti. Dimenticavo, a differenza delle Baleari, qui le temperature sono davvero molto, ma molto alte. Terminata la prima, ho raggiunto subito la seconda isola Canaria, nonché Gran Canaria.
Ne aspettavo qualcosa in più, anche perché per la maggior parte del tempo ho trovato sotto i miei piedi solo tantissimo asfalto. Terminata Gran Canaria, sono andato sulla terza isola, nonché una delle più piccole, cioè Gomera. Un'isola molto verde, molto montuosa, ma soprattutto piena zeppa di arcobaleni. Infatti l'ho chiamata proprio l'isola degli arcobaleni. Una delle mie preferite. Terminata quest'ultima, siamo andati sulla quarta, cioè La Palma. La Palma è molto simile a Gran Canaria, tanto asfalto, ma ha qualcosa di particolare che le altre isole non hanno. Un'eruzione vulcanica che ha devastato purtroppo gran parte dell'isola. Salutato il vulcano, raggiungo poi l'isola più piccola delle Canarie, la Graziosa. Un'isola completamente deserta, con soli 2 paesini all'interno e 0 alberi, ma tanto da vedere. Viste mozzafiato e percorsi davvero molto caratteristici. Raggiungo poi la sesta isola e in compagnia di Simone iniziamo questa nuova avventura su Lanzarote. Un'isola completamente nera per via delle tante eruzioni vulcaniche. Penultima isola canaria, nonché Fuerteventura. Il nome dice già tutto, dovrebbe essere un'isola molto ventosa. Diciamo che a me mi è andata abbastanza bene. Comunque sia, a differenza di Lanzarote, l'unica cosa che cambia è il fatto che non è un'isola nera, ma un'isola completamente gialla, per via delle tante spiagge che ho trovato lungo il mio cammino. Tanto deserto, tante difficoltà, ma tanto piacere nell'affrontarla. Ultima isola canaria, El Hierro, un'isola piccolissima ma incantevole. Forse l'isola più verde di tutte le Canarie, un'isola che ha lasciato dentro di me un ricordo di tutti i percorsi che ho fatto. Viste mozzafiato, tanti animali, tanto verde, ma soprattutto tantissimo caldo. E anche le Canarie sono state completate, completamente diverse dalle Baleari, cambia tantissimo, a parte il clima anche la vegetazione e quello che comunque sulle isole si trova. E direi che siamo arrivati adesso al momento di capire quanto abbiamo speso per queste isole. Mi sono fatto un piccolo calcolo, ho calcolato tutti i viaggi che ho dovuto fare per raggiungere le Baleari e per girarle tutte, anche la stessa cosa ho fatto con le Canarie. Quindi iniziamo subito. Quanto abbiamo speso per visitare le Baleari? Per andare a Minorca 66,30 €, da Minorca a Maiorca 68,50 €, per andare a Formentera 110 €, per andare a Ibiza 29 €, il ritorno a Valencia altri 30 €. Quindi in totale solo per il viaggio abbiamo speso 303,80 €. Poi ci sono state anche delle spese aggiuntive, sarebbe le spese per campare sulle isole. Ho fatto una media più o meno, essendo sul perimetro è abbastanza cara la cosa, abbiamo speso intorno ai 650 €. Quindi sommando il tutto, per le Baleari ho speso la bellezza di 953,80 €. Canarie. Siamo partiti da Alicante in direzione Tenerife 80 €, più 12 € di pullman per raggiungere quella costa organizzata il nostro giretto. Poi siamo andati a Gran Canaria 44 €. Siamo dovuti tornare a Tenerife per andare sulle altre isole altri 80 €. Poi abbiamo raggiunto la Gomera 55 €. Poi siamo andati alla Palma 44 €. Poi siamo tornati di nuovo a Tenerife, perché Tenerife è stato un po' quello che ha collegato un po' il tutto, altri 52 €. Direzione Lanzarote 110 €, andata e ritorno dalla Graziosa 28 €, Fuerteventura 16 €, El Hierro 110 €, di nuovo a Tenerife 60 €, ho fatto già il biglietto da Alicante a 640 €. Totale viaggio 831 €. Spese per girovagare intorno alle isole 1100 €. Totale 1931 € per visitare le Canarie. Da residente, invece di spendere 1931 € di viaggio, andavamo a spendere 207 €, raga. Una cifra davvero molto ma molto più bassa. E quindi niente, se fossimo stati residenti la spesa totale sarebbe stata di 970 € in meno. E ora direi che è arrivato il momento di dirvi qual è secondo me l'isola più bella delle Canarie e delle Baleari. Raga, non mi allungherò più di tanto, vi farò una classifica velocissima, tanto poi potrete andare a vedere i miei video. E l'unica cosa che vi dico è che il mio voto è basato su 2 cose. Prima di tutto sulla mia personalità e solo ed esclusivamente sul perimetro e non sull'isola intera. Quindi sicuramente ci saranno dei disaccordi con il vostro pensiero, però comunque io le ho girate tutte e ripeto, mi baserò soltanto sui perimetri e non su quello che c'è all'interno delle isole.
Inizio subito dalle Baleari. Formentera, bellissima, una spiaggia molto particolare, però oltre a quella non ho trovato niente di interessante. Terzo posto, Ibiza, mi aspettavo qualcosina in più, mancava un po' di selvaggio, però comunque è una bellissima isola. Primo posto, qui è stata una bella lotta, però ragazzuoli miei ho scelto Maiorca, è la più grande, secondo me quella che ha più cose, per quanto riguarda scogli, strapiombi, sentieri di montagna, paesini, insomma c'è un po' di tutto e di più, e quindi ho preferito mettere al secondo posto Minorca, anche se comunque sia merita grazie al cammin dei cavalli che si trova appunto sul suo perimetro. Passiamo alle Canarie, anche qui veloce, ultimo posto Gran Canaria, purtroppo tanto asfalto, non sono riuscito a vedere altro. Penultimo posto un'isola molto simile, La Palma, se non fosse stato forse per il vulcano sarebbe stata lei all'ultimo posto, però il vulcano ha reso il tutto molto più affascinante. Poi ci mettiamo La Graziosa, molto piccola, molto graziosa, però tanto deserta, alla fine è un'isola davvero molto piccola, è bello farsi un giretto sopra, ma a parte questo non c'è nient'altro da vedere. Poi qui mi ammazzerete in tanti, però credo che dopo La Graziosa ci sia Lanzarote. Lanzarote, una bellissima isola, però troppo nera, raga, troppo vulcano, non c'è nient'altro. È molto ripetitivo e secondo me se non ci fosse stato Simone sarebbe stato molto noioso percorrere il suo perimetro. Dopo Lanzarote ci mettiamo La Gomera, un'isola piccolissima ma davvero molto verde. Tante salite, tante discese e questo forse ha un po' sporcato il tutto, perché anche lì è molto ripetitiva nonostante le tante cose belle che ho trovato sopra. Però il problema è che sì, ci sono gli arcobaleni, questo, quello e quell'altro, però non lo so, mi ha dato l'impressione che mancasse qualcosa, forse la civiltà. Passiamo ai primi tre. Terzo posto glielo diamo a Fuerteventura. Mi sono innamorato di quest'isola, mi sono innamorato del fatto che su quest'isola ci sono delle spiagge molto particolari, c'è anche una parte completamente deserta, proprio il deserto, ci sono delle montagne, manca tanta civiltà, mi dispiace non aver trovato quel vento di cui tanto si parlava, sarebbe stato bello affrontarlo, però è un'isola che è assolutamente da visitare. E adesso qui arriva il bello, tra le prime due chi ci sta? Basandomi su quello che piace a me, io ho scelto il Hierro. È piccolissima, ma non so il perché mi ha lasciato un qualcosa che le altre isole non mi hanno lasciato. Sto parlando della parte verde, sto parlando della parte montuosa, del mare. Praticamente a Hierro c'è di tutto e di più, ed è un'isola che purtroppo è molto distaccata dalle altre. Infatti l'unico collegamento via mare è solo tramite Tenerife. Anche lì ho trovato poca civiltà, ma molto buona, le persone sono più accoglienti, più calorose e non lo so, mi ha dato un qualcosa in più rispetto alle altre. Secondo posto Tenerife, c'è di tutto e di più, non ho niente da dire a riguardo, è un'isola bellissima, secondo me se avessi visitato tutta l'isola completa sarebbe stata la più bella, almeno per quanto riguarda il mio pensiero, di tutte le Canarie, perché comunque c'è il Teide e c'è tutto il resto, però per quanto riguarda il perimetro preferisco molto di più il Hierro. Fatemi sapere nei commenti invece qual è la vostra preferita, sia per quanto riguarda le Baleari, sia per quanto riguarda le Canarie, e proprio qual è la vostra preferita in generale, e se vi piace di più la parte Baleare o la parte Canaria. Arrivati a questo punto ragazzuoli, con la speranza che quest'altro video vi sia piaciuto, e adesso vi saluto, mi preparo perché a breve inizieremo un'altra avventura di nuovo sulla penisola, a breve raggiungeremo Alicante e speriamo bene. Quindi se il video vi è piaciuto non dimenticate di mettere mi piace, di condividere, di iscrivervi al canale, e detto questo Nazi vi saluta e noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao belli!